Musica Chi c'era sa Chi non c'era questa sera capirà Le wild Spettacolo Adrenalinico Musica Allora la serata vi piace? Com'è andata? Benissimo! Strepitosa Bellissima Bellissima Eccezionale direi Benissimo Bellissima Benissimo direi Benissimo Sicuro Indimenticabile Musica Finalmente gli anni 90 sono ritornati E sono sempre più forti Rewind E sono sempre più forti E sono sempre più forti Musica Grazie a tutti